E la Fittrald è considerata una delle migliori e più influenti performer nella storia del jazz, ed è nata il 25 aprile 1917. La cantante era dotata di un potente strumento vocale e vantava un'estensione di più di tre ottave. Nata e cresciuta nei quartieri malfamati di New York, acquisisce sempre più fama vincendo diverse competizioni canore. Dopo una breve parentesi nella band di Kikweb, si consacra con la carriera da solista, vincendo la bellezza di 13 grammi. La vita di Ella vanta diverse collaborazioni con diversi artisti come Duke Ellington e Louis Armstrong. Proprio con il trombettista di New Orleans, è rimasto nella storia il bellissimo duetto di Dream a Little Dream of Me.